Buonasera a tutti, buon pomeriggio. Io sono Cecilia e ringrazio, come sempre, Natalia per aver creato questo bellissimo spazio che ha dei camerette e che è in una veste nuova, quella di San Merette, nella sua versione estiva. In questo slot parlerò di un altro autore a me molto caro, che è Mario Rigoni Stern, e cercherò questa volta di dare più spazio possibile alla lettura, anziché alla parola, diciamo così. E in particolare ho scelto oggi di parlare e di leggere qualcosa da Uomini, Boschi e Api, che è una lettura che ho fatto proprio durante il periodo di lockdown. E mi è capitato di leggere questo libro, che è una raccolta di racconti, e magari tra poco vi accennerò qualcosa a riguardo. Contemporaneamente ha un altro volumetto, che è stato pubblicato ormai diversi anni fa da Donzelli, che si intitola La gire del mondo. Il sottotitolo di questo libro è Ragionando di scienza, natura e esperienza umana, ed è un libretto di Toro. Stavo leggendo quindi Uomini, Boschi e Api e contemporaneamente questo La gire del mondo, che è in realtà un insieme di frammenti tratti dal diario, dai diari anzi, di Toro. E ho iniziato a vedere come questi due libri, in un certo senso, riuscissero a comunicare, diciamo così, tra loro. E tra poco magari vi spiegherò anche perché. Tornando a Uomini, Boschi e Api, che è questa raccolta che ho scelto oggi per il mio slot, ecco, cosa sappiamo di questa raccolta? Sicuramente è un lavoro meno conosciuto di Rigoni Sterna. Rigoni Sterna nasce negli anni venti, nasce nel ventuno ad Asiago, sull'altopiano dei Sette Comuni, e sicuramente il suo romanzo, il suo lavoro in generale più conosciuto è Il sergente nella neve, che è questo romanzo del 53 pubblicato da Inaudi, un po' su volontà di Vittorini, che aveva conosciuto Rigoni Sterna qualche anno prima della pubblicazione, che gli aveva suggerito anche di modificare un po' il testo. E questo romanzo raccontava la campagna di Russia a cui Rigoni Sterna aveva partecipato e raccontava quindi l'esperienza della guerra. Uomini e Boschi e Api è una raccolta di racconti di molti anni dopo, perché esce nell'80, ed è comunque una raccolta in cui Rigoni Sterna decide di inserire nuovamente i ricordi della guerra. Quindi l'esperienza della guerra torna anche qua, seppure il ricordo, dice Rigoni Sterna, è addolcito e scrive Ora, viene da chiedersi perché in una raccolta degli anni 80, quindi molto lontana dagli anni della guerra, è molto lontana dall'esperienza vissuta in guerra, perché Rigoni Sterna decide di inserire comunque il ricordo di un'esperienza, seppur così forte e traumatica. E lo dice lui stesso, Rigoni Sterna scrive che dimenticare sarebbe un delitto, e quindi lo fa per doveri di memoria nei confronti dell'esperienza che aveva vissuto, ed edica un capitolo all'esperienza della guerra che si intitola I giorni del nord-est. È un capitolo piuttosto lungo, quindi non lo leggerò sicuramente tutto, ma leggerò il primo sottocapitolo. E la cosa interessante di questo primo sottocapitolo è che è diviso, sono poche pagine, sono tre o quattro pagine divise per stagioni. E questa divisione in stagioni è una cosa che poi Rigoni Sterna riprenderà ancora più avanti, con un altro libretto che si intitola proprio Stagioni, diviso in inverno, estate, primavera e autunno. E lo fa già qui, in questo racconto dedicato alla guerra. Se riuscirò leggerò anche qualcosa da Stagioni, che è uno degli ultimi lavori di Rigoni Sterna. Ma comincio da questi giorni del nord-est, Inverno. Con la coperta sulla testa si camminava in silenzio. Il fiato, come usciva dalla bocca, si gelava sulla barba e sui baffi. Ma anche l'aria, la neve, le stelle, erano come saldate insieme dal freddo. Con la coperta tirata sulla testa si continuava a camminare in silenzio. Ci si fermò perché forse non si sapeva dove andare. Il tempo e le stelle passavano sopra di noi, stesi nella neve. Ma non sono isbe quelle laggiù, vicino a quegli alberi. Cammino da solo in quella direzione, Sprofondo nella neve fino al petto, Ma forse è perché vado avanti a naspando, Sognando una riva d'erba. Nuoto nella neve. Sono alla sponda di un fiume ghiacciato. Ci sono delle betulle che tendono al cielo i rami, Come scheletri di maghi d'uccelli. E per restare in piedi mi aggrappa un tronco bianco nella notte chiara. E dai rami la neve, invece del miele delle foglie, Mi cade sulle spalle. Primavera. Al di là delle montagne e delle pianure verso il nord, Una mattina venne la guardia brandendo il fucile e gridò Ausstein, schnell, adunata. Trascinando gli zoccoli di legno e i nostri corpi dentro i pastrani francesi, Loro volevano che si cantasse Ein Lied. Invece si andava, Accompagnati dallo strisciare degli zoccoli sul terreno, Con le mani sprofondate nelle tasche sempre vuote E con il busto inclinato dalla fame. Arrivamo al villaggio dei Lettoni, Dove i tetti di paglia avevano un colore verde bruno sopra la campagna, Ancora chiazzata di neve. Attorno al villaggio girava un muro di mattoni E quattro cancelli si aprivano ai quattro lati Verso la campagna deserta. Al di là del muro, In uno slargo tra le capanne, Si vedeva una campana sospesa a una capriata di tronchi. La campana suonò, Ma invece di preghiere udimmo nell'improvviso silenzio Ordini rapidi e secchi E vedemmo la gente che usciva dalle porte, Andando subito ad allinearsi nello spiazzo. Uomini, donne e ragazzi in tre gruppi. Ancora la campana suonò a quattro colpi E su un gigantesco cavallo Apparve un cavaliere silenzioso. Di cuoio naturale gli stivali e i guanti, Neri i pantaloni da cavallerizzo E verde corta la giacca con i neri risvolti. Si fermò vicino alla campana E da lui corse un uomo Che a cinque passi fece un inchino. Il cavaliere con il frustino Indicò i tre gruppi a uno a uno, Forse dicendo qualcosa, E uscì sulla strada Dove noi trascinavamo i nostri corpi dentro i pastrani. Ci passo accanto, Sul cavallo gigantesco, Sfiorandoci, Ma non uno sguardo Né un cenno ebbe per noi, Nemmeno toccò il cavallo con il frustino Quando gli arrivò il nostro odore. In silenzio passammo il villaggio dei Lettoni, Gli orti nudi, La palude, Finché arrivamo sull'orlo del bosco. Arrampicato scalzo su un palo Avrei dovuto fissare dei fili, Mentre il soldato con il fucile Calpestava i suoi giù, Alzando ogni tanto la testa. Un tiepido sole saliva a scaldarmi Dal cielo verde-azzurro E dai cammini del villaggio lontano Un fumo doroso e leggero. Una cicogna arrivò nello stagno appena sgelato E in quel momento mi accorsi Che le betulle nel bosco lì davanti al mio sguardo Aprivano i rami primaverili A un tenerissimo verde Senza l'ordine di nessuno. Estate Ai lati della pista C'era una lunga e profonda foresta. I tronchi vestiti di bianco Salivano diritti dalla terra bruna E sostenevano una distesa di foglie verdi. Si camminava e si camminava ancora E non c'era fine in nessun luogo. Incontrammo un gruppo di donne e di ragazzi Che si fermarono con noi A mangiare il pane dei poveri. Ma nel luogo del breve riposo Ci giunse l'allontano Un rumore di ferro e di motori E le donne e i ragazzi Entrarono nella profonda foresta Che le accolse richiudendoseli dentro. Passarono via i soldati Con il teschio sull'elmo E noi riprendemmo il cammino. Nella notte La luna sorse sulle sottili betulle Dai capelli verdi E gli usignoli versarono Il loro canto sulle donne E i ragazzi dentro la foresta. Autunno Sono lontani i giorni del nord-est E mi sono costruita la casa Dove incomincia il bosco. Vado d'ottobre Con i miei ricordi Per i boschi e i monti Nell'ampia valle C'è un luogo Dove crescono le betulle L'autunno Sparge sulla terra Il pianto d'ambra Delle loro foglie E questo era Il primo sottocapitolo Di questo Lungo capitolo Intitolato I giorni del nord-est Dedicato Ancora una volta All'esperienza della guerra E al ricordo addolcito Come dice Stern Di questa esperienza C'è una seconda sezione Della raccolta Uomini in boschi e api Che ha per titolo Un verso che Rigoni Stern Prende a prestito Da Andrea Zanzotto E questa sezione Si intitola Con il cielo e le selve La raccolta di Zanzotto Da cui Rigoni Stern Prende a prestito Questo verso È dietro il paesaggio Che è una raccolta Che comprendeva Alcune liriche Scritte da Zanzotto Tra il 40 e il 48 In cui è possibile Individuare Per quanto difficile Comunque Alcuni temi Alcune costanti Tra cui Il tema Appunto Del paesaggio E della possibilità Di ritrovare Un'autenticità Del rapporto Tra uomo E natura E linguaggio Proprio Zanzotto Negli anni 80 Parlando di quella raccolta Disse che voleva Soltanto Parlare di paesaggi Non aveva altre pretese Voleva Scrive Zanzotto Ritornare a una natura In cui l'uomo Non avesse operato La poesia conclusiva Di questa raccolta Di Zanzotto Che è quella Da cui Rigoni Stern Prende il verso Con il cielo E le selve Si intitola Nella valle E ci sono Questi versi Centrali Nella poesia Molto belli Che dicono E l'ambra Sottilmente cresciuta Dovunque È cresciuta La gioia Di chi non sa Parlare Che per conoscere Il proprio Oscuro matrimonio Con il cielo E le selve Stern Scrive In Introduzione A questa raccolta Che Oltre I racconti Di guerra La raccolta Contiene anche Storie di animali Selvatici Di uomini Che vivevano E qualcuno Ancora vive In un ambiente Che è sempre più difficile Da conservare E usa questo verbo Conservare Che è un po' Forse Un segnale Di una Possibile Coscienza ecologica Che inizia A trasparire Già in questo lavoro Ora Sicuramente La coscienza ecologica Di rigone Stern È più forte In quel Stagioni In quel libretto Del 2006 Di cui vi parlavo Secondo me In Uomini Boschiapi Molto più forte È invece L'aneddotica Cioè Un'aneddotica Strettamente Legata Ai luoghi E ai personaggi Che Rigoni Stern Racconta E che sono poi I personaggi I luoghi In cui Lo stesso Rigoni Stern Ha vissuto Ed è rimasto A vivere Fino all'ultimo Nel Torno al 2003 Alcune Associazioni Ambientaliste E di Montagna Proposero La candidatura Di Rigoni Stern Come Senatore a vita E Rigoni Stern Che in quel periodo Abitava Ad Asiago E non aveva Alcuna intenzione Di lasciare I propri luoghi In quell'occasione Disse Non abbandonerò Mai il mio paese Le mie montagne Per uno scranno In Parlamento Non è il mio posto E quando E quando Ho letto Sia di questa Candidatura Da parte Delle associazioni Ambientaliste Che della risposta Di Rigoni Stern Mi è venuto in mente Un altro racconto Contenuto In Uomini Boschiapi Che si intitola L'ultimo viaggio Di un emigrante In cui Stern A un certo punto Dice che Il mondo Per lui Era Il ritrovato Paese E Queste righe Sono sicuramente Fortemente Autobiografiche Quindi Quello che Maggiormente Traspare Dai racconti Di Uomini Boschiapi Sono Dei racconti Legati In un certo senso Al territorio Alla natura Banalmente Forse No A tutte queste cose Agli animali Moltissimo E come vi dicevo Mentre stavo leggendo Uomini Boschiapi Leggevo anche La gira del mondo E Tra le pagine Ho trovato Queste Poche righe Che vi vorrei leggere E che secondo me Rappresentano Bene Quello Che Che poi È Uomini Boschiapi A un certo punto Toro scrive Piccole osi di selvatico Nel deserto Della nostra civiltà Selvaggi come Una pertica Quadrata Sulla luna Immaginando Che sia Disabitata Quasi credo Nella personalità Di questa materia Planetaria Nutro qualcosa Di affina Alla devozione Potrei Perfino Venerarla Come materia terrena Stern vede Questa scena E E questa lepre Attaccamento La vita Vi leggo Questo racconto Una domenica Sul finire Dell'inverno Come d'abitudine Ero sceso in piazza A far due chiacchiere Con i paesani La mattina era buona E la neve ancora ben alta Appena accennava a mollare Nelle ore più calde del giorno Me ne tornavo Verso casa Per il pranzo Godendomi il sole Quando All'altezza Di una vecchia segheria Vidi sulla strada Due chiazze vermiglie Proprio sulla carreggiata Era sangue recente Ma attorno Non erano segni di violenza Vetri rotti O tracce convulse Di scarpe Niente Pareva che nessuno Si fosse soffermato Su quel sangue D'altra parte In paese Non avevo sentito Voce in proposito Mi chienai ad osservare E dalla neve rossa Raccolsi in ciuffo di pelo Era stato un lepre L'investito Guardando lontano Vedevo la traccia Che veniva dal margine Del bosco Attraversava Diritta per campi e prati Tutti bianchi Saliva il cumulo Fatto dallo spazzaneve Da qui Era saltato in strada Nel momento Che una macchina Giungeva veloce Povera bestia Pensavo Anche loro Pagano la loro parte Alla motorizzazione Certo che una volta Una slitta tirata Da un cavallo Non l'avrebbe investito Dopo essermi spiegata La ragione di quel sangue Fu per prendere la via Ma guardando Dall'altro lato Della strada Per i prati Dove l'epra Avrebbe dovuto Continuare la sua corsa Vede dei segni strani I profondi Irregolari E segnati di rosso Erano ancora Dello sfortunato Lepre Che si era allontanato Tenendo la vita Coi denti Fino all'argine Della sorgente Sarò andato A morire La dietro Mi dissi E ripresi il cammino Arrivai a casa Sull'ascia del profumo Della polenta Domenicale E quando raccontai Dell'investimento Dell'epre Mi senti Scherzosamente Rimproverare Perché non ero Andato a raccoglierlo Bene Dissi Sono ancora in tempo Per farlo Dopo bevuto il caffè Vado a prenderlo Dal luogo Dove era avvenuto L'incidente Guardavo ora La traccia Con il binocolo Si fermava Dove arrivo Piegava dentro La valletta Scavalcai Il muro di neve Al lato della strada E sprofondando Fino a mezza gamba Mi avviai Lungo i suoi segni Doveva essere Stato colpito Alla testa O sul muso Perché la macchia rossa Era sempre accostata Alle zampe anteriori Infossata Nella neve Come avesse ripiegato Il capo Dopo ogni passo Sulla riva Ghiacciata Non lo trovai Si era fermato lì Come per riprendere forza Perché c'era un covo Tutto arrossato E dopo aveva ripreso A camminare Con tutto il sangue Caperso Pensai Non dovrebbe essere lontano Discesi lungo Il ghiaccio del rivo Nella valletta La traccia riprendeva A salire Verso un dosso Dove una cappellina Ricorda la peste Del 1631 E una strada Porta una contrada Fuori mano Ma non si era fermato Dietro la cappellina Né dietro i cumuli di neve Aveva proseguito Fino a delle villette Disabitate Vicino al laghetto Osservando Sempre con il binocolo Vedevo le tracce Che si fermavano Vicino a una catasta di legna Il sole ora scaldava Sudavo Sprofondando Nella neve Ogni passo Quando giunsi Vicino alle villette Stagionali Ripresi fiato E mi guardai attorno Per non essere preso Per un malintenzionato Io già mi figuravo Il lepre rigidito In qualche angolo Nascosto Dove si era rifugiato A morire in pace Povera besta Ne aveva fatta di strada In quelle condizioni Girai attorno Alle abitazioni chiuse Guardai dentro i ricinti Sotto i poggioli Nelle entrate Delle rimesse Niente Il lepre non c'era Sul pascolo lontano Vidi dei corvi in fila Camminavano lentamente E ogni tanto Affondavano il becco Nella neve Ci siamo Mi dissi È lì Difatti Dopo mezzo chilometro Che aveva camminato Sulla strada Delle villette Aveva ripreso Per la neve vergine I corvi L'avevano seguito Forse l'avevano scorto Nel loro primo volo Del mattino Ho sentito il suo sangue Già I corvi Se vedono Le protocidano addosso Fino a dilaniarlo Gridano l'allarme Si ragionano in tanti A volte uccidono Un giorno raccolsi Due starne Un giovane gufo Lacerati dei loro vecchi E l'autunno scorso Vidì un'acqua La salita Da una nuvola di corvi Dover fuggire Oltre la cresta Di un monte Accelerai il passo E davanti a me I corvi Si levavano indisfettiti Gracchiando Camminai per altri Due chilometri Alzando i corvi Il lepre aveva Gran fatica Valicato una collina E attraversato La statale per Trento Era poi sceso Nello stagno Dei beccaccini Dove ora solamente I falaschi ghiacciati Uscevano dalla neve Era poi risalito ancora Verso il cimitero Di un villaggio Anch'io ero ormai spossato Eppure i suoi segni Diventavano sempre più faticati In certi tratti Camminava con tre gambe In cert'altro Si trascinava Si vedeva bene Dove si era fermato A riprendere fiato Il sangue lasciato Soprime Vermiglio Ma rosa E schiomoso E allora supposi Che avesse preso Una botta interna E che questo sangue Gli venisse dai polmoni Sulle strade lontane Sentivo il continuo Brusio delle macchine E degli sciatori dominicali Vedevo anche la gente Formicolante Sulle piste E attorno Agli impianti Di risalita Ma era un altro mondo Assolutamente strano La mia attenzione Era solamente Sui segni lasciati Dall'epre Che voleva vivere E quando vidi I sette corvi Attorno a una macchia scura Rimpiansi la carabina Che era a casa Nella rastrelliera No Non era il lepre Quella macchia scura Erano solamente Scrementi Sangue e pelo I corvi Non erano riusciti A prenderlo Forza Gli dicevo Che più avanti Via una valle boscosa E profonda E lì sei in salvo Aveva ancora proseguito Quel demonio Anzi Si era trascinato Si vedeva bene Dietro delle lastre Di pietra Si era ancora riposato Ma sotto un fienino Non aveva cercato rifugio Forse avrà intuito Che lì Poteva essere Facilmente preso Dalla volpe Che la notte precedente Aveva lasciato Le sue impronte A ridosso del cimitero Del villaggio Vi è un rimboschimento Di abeti E attorno Su tre lati Una fila Di maggio ciondoli I maggio ciondoli Erano tutti rosicchiati E quello che affiorava Dalla neve Erano stecchi nudi Senza più gemme E corteccia I lepri Li avevano ripuliti In quel modo Per la fame Attorno era tutto Calpestato Dalle loro zampe E la neve Letteralmente coperta Di escrementi La traccia sanguinosa Mi fece fare un lungo giro Per dossi e conche di prati Dove la neve Era farinosa E secca A causa della corrente fredda Che viene giù Dall'alte montagna nord Ma era anche diventata Difficile da seguire Sembrava vecchia dei giorni E non fresca di ore Perché il vento leggero Aveva mosso la neve Confusa Con altri segni Al punto che Per sapere Se fosse proprio Di lui Con le mani Scostavo la neve Per accertarmi Del rosso Nascosto sotto Proseguendo lentamente In questo modo Giunsi nuovamente Alla piantagione Dietro il cimitero Gli abetti erano Molto fitti E i loro rami A causa della neve Scivolata giù Durante tutto l'inverno Erano all'altezza Del mio corpo Il camminare lì dentro Diventava come Affrontare una giungla gelata Strisciai sotto Graffiandomi il viso E le mani Impiastricciandomi Di resina La neve Mi penetrava Per il collo Tra camicia E pelle E per le maniche Facendomi rabbrividire Nel contrasto Con il sudore Ritrovai la traccia Del sangue acquoso La segui con fatica E finalmente Tra rami di ghiaccio E grumi di neve Vi di lui Che mi fissava immobile Con gli occhi Vai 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 e ti enti lontano Dalle automobili E nell'autunno prossimo Sono certo che farai Ammattire i cani Dei segugisti Ecco questo è un bellissimo racconto Segni sulla neve Sempre tratto da questa raccolta E oltre a parlare di animali Rigoni esterno dedica anche molte pagine ad alcuni personaggi di questi luoghi E sicuramente sì Gli animali sono tra i principali protagonisti di queste storie In particolare c'è un bellissimo capitolo Ora cercherò anche il titolo Stagione di vita in compagnia delle api È un lungo racconto diviso in più capitoletti Dedicato appunto alle api All'apicoltura In cui Rigoni esterno Si dice appunto molto affascinato Dal sistema delle api Dal fatto che vivono e lavorino come un insieme E non come delle singole entità E anche queste pagine sono sicuramente molto belle Per chiudere mi piacerebbe però leggere un altro racconto Che si intitola Segnali di primavera Ed è sempre in questa seconda sezione del libro E anche questo è un racconto Un racconto piuttosto breve In cui appare chiaramente Che le storie poi di Rigoni esterno Che quello che Rigoni esterno racconta Sì sono storie di territorio Sono storie fortemente radicate ai suoi luoghi Ma proprio da queste pagine Emerge anche tutta la cultura Legata non solo alle scienze Ma anche proprio alla cultura letteraria Di Rigoni esterno Questo racconto fa così Finalmente si può lavorare con la finestra aperta Ed anche stando al tavolo Tra carte e libri Finalmente si può annusare l'odore della terra in amore E delle tame sui prati Solo che ora rimango incerto Tra il lavoro qui nella mia stanza del sottotetto E quello che mi aspetta fuori Comunicare con i miei lettori O ripulire attorno alla casa Le scorie dell'inverno E bruciare nel debbio Dicono i meteorologi Che questa primavera è pazza E perché allora non approfittare Di questa giornata di sole Che sempre meno distinguibili Saranno tra di loro le stagioni E che la temperatura media stagionale Ogni anno si abbassa di qualche decimo di grado Forse tutto questo è vero Perché ricordo di quando ero ragazzo Che due macchie di neve Ai fianchi di una nostra montagna a settembre Non si notavano più E ora invece Queste due macchie non solo resistono Tutto l'anno Ma lentamente aumentano Nel trascorrere del tempo Ma è pure certo che uccelli Che qui in passato non svernavano Ora si fermano Credo però Che questo fenomeno Sia dovuto all'inquinamento della pianura Ecco Forse le precipitazioni nevose di primavera Sono aumentate E il sole Dopo il 21 giugno Quando cessa di alzarsi E le giornate si accorciano Non arriva a sciogliere la neve Negli angoli in ombra Così la stagione dello sci dura più a lungo E sempre più numerosi Sono quelli che praticano Lo sci alpinistico E il fondo I più belli tra tutti gli sport Ma intanto Di rondini ne sono arrivate ben poche Le avevo viste un mese fa Volare attorno al castello di Gorizia E qualcuna qui E io le aspettavo come indicazione Per esporre all'aperto I vasi della salvia Del rosmarino E della menta La neve della rondine È venuta puntuale Questa sì Secondo l'antico nostro letto A marzo la neve della rondine Ad aprile la neve del cucolo A maggio la neve della quaglia Insomma La primavera rimane sempre volubile Come la vuole la tradizione popolare Ma per il giorno di San Marco Il 25 aprile State pur certissimi Che i rondoni Non mancheranno all'appello Il 23 o il 24 Invieranno una pattuglia In esplorazione Per vedere se tutto è in ordine Verranno in tre Voleranno torno al campanile Sopra il tetto della casa coi coppi Quella che la guerra aveva risparmiato E la sera stessa Daranno di volta Verso la pianura Dove ci sono castelli E mura antiche E dove gli altri I loro compagni Li aspetteranno Il 25 Rimpatrieranno Qui dove sono nati Quei tre È un grosso distaccamento E nell'ora del crepuscolo Faranno instancabile Il loro velocissimo gioco Se la pressione atmosferica Sarà bassa Sfiorando i tetti delle case Se invece sarà alta Sopra il campanile E la cupola Nel cielo fondo Giocano così i rondoni Un gruppo insegue un altro E quando un rondone Del gruppo inseguito Staccandosi e virando Riesce a tagliare lo spazio Tra i due gruppi Le parti si invertono Gli inseguitori Diventano inseguiti Da ragazzo stavo su un tetto Ad osservarli E poi simile gioco Lo facevamo anche noi Sulla strada Come sarebbe stato bello Farlo in cielo E si chiamava Taglia Ma la mattina del 25 aprile Sempre Sopra il trillo della lodole Sopra il flauto del tordo Si sentirà il richiamo Che sveglierà definitivamente Il bosco Il verso del cuculo E anche i caprioli Al pascolo dietro la contrada Si rallegreranno Nell'aprile del 45 Era in un lager E dai boschi di grazia Avevo sentito il cuculo Poi tra le macerie Di un bombardamento Un vecchio vestito Da cacciatore Mi aveva sussurrato Non aspettare nessuno Ma in liberfreund Vai a casa Scappa Anche per questo Ogni anno desidero Il canto del cuculo Che avrà pur Rallegrato In quello stesso giorno Gli amici della contrada E di scuola Diventati partigiani Che dentro il bosco nero Aspettavano il segnale Insomma I rondoni Per la mia felice infanzia E il cuculo Per il giorno della speranza Sono i segnali Di sempre Per ogni primavera Infine Se non abbiamo speranza Che vale vivere Così oggi Che l'aria finalmente Si è fatta mite E la luna è buona Ho messo nella terra In amore I primi semi Per le verdure All'aperto I vasi di gerani Nell'ora più calda Ho anche visitato Discretamente La casa delle api Avevo levato I ripari di tavole E paia Già da tre settimane Quando avevo sentito Che nel bosco Dietro casa Erano arrivati tordi E visto che tra la neve Che scioglieva Incominciavano A fiorire le eriche Ma dentro alle armi Avevo dato un'occhiata Fuggevole Per non raffreddarle Al fine di accertarmi Di quanta scorta di miele Avessero ancora in serbo Nel caso di una brutta primavera Sui favi Le scorte di palline Di miele novello Si vanno così accumulando Per le prossime Inevitabili giornate di pioggia Intanto le arnie Si ripopoleranno Perché le feconde regine Faranno crescere Velocemente alla famiglia Così Alla fioritura Del tarassaco Quando il giallo Sarà per settimane Il colore predominante Su tutti i prati E seguirà sui dossi L'esposizione solare Abbondantissima Diverrà la produzione Del miele Miele di sapore Asprigno Giallino Che con il tempo Solidificherà E fa tutti Non è gradito Ma che noi in casa E alcuni amici Usiamo come medicina E malanni invernali Così in quest'angolo È arrivata la primavera E parafrasando Annakmato Mi viene da dire Il puro vento Dondola gli abeti Più non sento Il freddo dell'inverno La pura neve Copre le montagne Si risveglia la mia terra Io ho sforato moltissimo E mi scuso per questo E Questa era una lettura Di Mario Rigoni Sterna Ed era Uomini, boschi e api Io vi ringrazio Per avermi seguito Continuate a seguire La programmazione Di De Camerette E soprattutto Continuate a sostenere De Camerette Su Produzioni dal Basso A presto